19 agosto 1954. Nella sua casa di Sella di Valsugana muore a 73 anni il leader democristiano Alcide De Gasperi, protagonista della storia italiana del dopoguerra, considerato uno dei padri della patria, insieme a Nenni, Togliatti, La Malfa e Saragat. Con De Gasperi scompare non soltanto il maremmo politico italiano di questo dopoguerra, ma anche il più forte difensore della nostra democrazia. Difende a Parigi l'italianità di Trieste. Presidente del Consiglio di tutti i governi dal 1946. Nel 1947 De Gasperi esclude i comunisti e i socialisti dal governo. Palmiro Togliatti sarà il suo grande avversario nelle elezioni del 1948 che porteranno alla vittoria della Democrazia Cristiana. Sarà questo il viatico per il lungo cammino della ricostruzione su cui vogliamo e dobbiamo marciare. Sarà accolto in America con tutti gli onori. La politica nazionale e internazionale veramente democratica non può essere né teatrale, né fatta a colpi, né di spillo, né di spettacolo, ma politica ricostruttiva, politica organica e riorganizzativa. È questa che sarà la politica dell'Italia di domani. Viva l'Italia! Lavora per l'unità dell'Europa con passione e tenacia. È ammirato dall'americano Eisenhower e dal britannico Eden. A Strasburgo, quando si costituisce la Comunità Europea del Carbone e dell'Acciaio, De Gasperi ne diviene presidente. Nel 1953 De Gasperi passa la mano ad altri e torna nella sua Valsugana, dove muore il 19 agosto 1954. Lo ricordano il tedesco Adenauer e l'inglese Macmillan. Mi è caro ricordare, ci ha detto Adenauer, il presidente De Gasperi. Eravamo legati da personale amicizia, di quelle che non si dimenticano. È stato guida sicura dell'Europa, un grande statista che nel lavoro e per il dovere ha speso l'intera esistenza. Ho avuto modo di constatare nel corso di ripetuti contatti personali la determinazione, la pazienza, il tatto, la comprensione e soprattutto quella rara alta integrità morale che guadagnarono a De Gasperi il rispetto e l'ammirazione degli uomini politici di tutto il mondo. Sono fiero che mi sia stato concesso di rendere omaggio alla memoria di un grande statista e di un nobile uomo.